Colpo di scena in casa Teramo, il presidente Franco Iachini dopo giorni di silenzio torna a parlare e lo fa con un comunicato nel quale per la prima volta minaccia davvero di non iscrivere la squadra al prossimo torneo di Lega Pro. Il tutto si legge a pochi giorni da improrogabili scadenze sportive con infinito rammarico e dopo i tanti investimenti e sforzi profusi, nonostante la ferma volontà attesa a salvaguardare il patrimonio faticosamente costruito in questi anni e a portare la Teramo Calcio su livelli importanti. Il tutto dopo che la situazione stadio sembrava essersi sbloccata definitivamente ma evidentemente così non sembra perché, continua Iachini, il comune di Teramo ha chiesto a Soleia con urgenza una nuova fideiussione dell'importo di oltre 825 mila euro dopo quella avvolturata dalla precedente gestione. Inoltre, continua il comunicato, ci sarebbero delle opere edilizie previste nella convenzione del 2006 che non sarebbero state ultimate e che ammontavano a circa 2 milioni di euro e la cui realizzazione oggi, continua il comunicato, sarebbe ancora più onerosa. A questa gravosa situazione, conclude Iachini, si somma anche l'assoluta indifferenza del territorio ai miei pelli. Le richieste avanzate al comune e alla provincia di Teramo, nonché ai politici e agli imprenditori teramani affinché sostenessero il sottoscritto nell'affrontare il prossimo campionato pieno di incognite a causa dell'emergenza Covid-19 e delle inevitabili conseguenti crisi economiche che tutto il paese sarà chiamato ad affrontare sono rimaste inascoltate. Una valutazione ben ponderata che, per quanto dolorosa, continua il presidente Biancorosso, deve necessariamente e improrogabilmente assumere. Insomma, altro che mercato, quello che sembra battersi sul diavolo è una vera e propria scure che rischia di minare il futuro prossimo del club Biancorosso. E mentre tutte le squadre stanno pianificando la prossima stagione, pur tra mille difficoltà, per il Teramo l'ennesima turbolenza di una presidenza dalla breve storia, solo un anno, ma dai tanti, troppi scossoni.